Allora è deciso, siamo amici per la vita, lo faremo insieme, si va divertente, fantastico Allora è deciso, Fanshi vale la nostra In virtù del potere conferitome come ministro di Dio Io vi dichiaro marito e moglie Potete baciarvi Potete baciarvi Se è così che stanno le cose Allora sarà meglio per tutti lasciarsi Io chiedo ogni volta Davvero non avrei mai creduto Potesse accadermi una cosa così Ma è successo Beh allora sarà meglio per tutti lasciarci Voglio il divorzio Bellissima quella cosa Ma l'hai vista? A casa mia è arrivata una giraffa gigantesca Ma è enorme Allora avevamo detto che eravamo amici per la vita Certo Lo faremo di nuovo insieme Dai E per il potere conferitomi dallo Stato Io vi dichiaro marito e moglie Potete baciarvi Grazie mille Grazie mille Grazie mille